punto di vista paesaggistico ma anche socio-economico ci è chiaro che cos'è la montagna, però dal vostro punto di vista cosa significa questo? Io rispetto alle teorie amerei che i telespettatori, coloro che ci ascoltano, provassero a vivere un po' in montagna, ma non tanto nella logica del turista che sta 20 giorni e che probabilmente si deve ritemprare e deve recuperare un suo equilibrio psicofisico. Vivere in montagna è molto sfidante, è molto importante e le necessità, i costi, i fabbisogni di una popolazione che vive in montagna non sono banali. Molte volte noi ci limitiamo a delle statistiche che posso dire sono assolutamente fuorvianti. Se io devo fare un acquedotto in montagna, probabilmente per assicurare un nucleo familiare, una vita decorosa, spendo un sacco di fondi. Se io divido quella fognatura per gli abitanti, rischio di salire nelle classifiche come amministrazione spendacciona. Allora, rispetto a questo, solo uno che conosce la montagna può sapere quelli che sono i bisogni. La sanità in montagna, i trasporti in montagna. Noi in questi 60 anni di autonomia abbiamo fatto un'azione importante, non siamo perfetti, non è che vogliamo venire qua a avere delle medaglie, ma tutta l'azione è stata rivolta ad assicurare quello che io dico la possibilità di avere l'uguaglianza delle chance alle persone. Quindi vivere la montagna non è semplicemente guardare il Monte Bianco, il Cervino, abbiamo le montagne più belle dell'Europa perlomeno, fatemi fare l'assessore al turismo, ma rispetto a questo tema ci sono una serie di conseguenze, ecco perché vorremmo esserci. Certo, va detto che la Valle d'Aosta ha una densità di popolazione bassa che per certi aspetti è uno svantaggio, ma per altri invece naturalmente è un vantaggio, perché siete pochi abitanti e avete un reddito anche piuttosto alto. Claudio Roselli, libero. Gianluca. Gianluca Roselli. Io volevo tornare un attimo alla scelta del PDL, che sicuramente sarà stata dettata poi in larga parte da fattori locali su cui non vorrei tralasciare, diciamo. Però voglio dire, comunque quando si fa un'alleanza politica ci si associa anche comunque a un programma ideale, voglio dire, no? Anche di largo respiro. Io vorrei capire se la scelta di apparentarvi col PDL è dovuta anche in parte a un apprezzamento, per esempio, nei confronti di quello che sta facendo il governo Berlusconi e una delusione magari da quello che ha fatto precedentemente Prodi, insomma. Ma la domanda è molto chiara, ma da questo punto di vista, vede, ogni elezione ha una sua storia e ogni elezione ha un suo obiettivo. Da questo punto di vista è corretto quello che dice, io lo condivido, ci sono i programmi. Qua si parla di programmi per le europee e quindi il nostro riferimento è quell'attenzione nei confronti delle specificità culturali, linguistiche, popoli di montagna e dei riferimenti che all'interno dell'Europa sono dei riferimenti che ci hanno indotto a aderire a questa proposta e a, come dire, dichiarare, qualora ci sarà un eletto della nostra lista, che questo eletto farà parte del PPE. Quindi ci riconosciamo nei valori del PPE. Benissimo. Claudio Sardo, Messaggero. Dunque, lei ci ha detto che quindi è stato un patto fondato su valori. Ecco, però una delle politiche principali, le principali scelte politiche di questo governo è il federalismo fiscale. Il federalismo fiscale viene dopo il titolo quinto. L'indirizzo di questo Paese è verso uno Stato federale. Ma questo non è di fatto la negazione delle autonomie speciali, nel senso che col federalismo fiscale tutte le autonomie diventeranno in qualche modo speciali. Perché diciamo, quelli che sono stati per 50 anni principi propri della Val d'Aosta, del Trentino, nati su particolari esigenze storiche, diciamo, di fatto diventeranno patrimonio di tutte le singole autonomie, tutte le autonomie italiane. I costi standard creeranno dei criteri a cui anche, diciamo, la vostra regione si dovrà adeguare. Naturalmente resta l'elemento diciamo, di tutela speciale, che resta l'elemento linguistico, il carattere particolare della vostra popolazione. Però per tutto quello che riguarda la parte amministrativa, voi
insomma, stiamo andando verso una direzione in cui potreste perdere delle cose anziché guadagnarle. Ma noi riteniamo di essere su questo argomento addirittura degli esempi che possono essere in qualche modo comunque analizzati per questo nostro futuro federalismo. Oggi come oggi si parla forse troppo e forse solo di federalismo fiscale. Se noi parliamo di federalismo dobbiamo parlarne in senso lato, dobbiamo parlare di tutte le specificità. Io credo che ci sia una semplificazione. Parlare solo di federalismo fiscale mi fa sorgere il dubbio che ci sia solo un atteggiamento da parte dei vari rappresentanti politici, dai vari rappresentanti delle regioni, la voglia di spartirsi la torta. In realtà la torta deve essere spartita solo dopo che sono state determinate le competenze. Noi possiamo portare un esempio di quelle che sono le competenze che fino ad oggi abbiamo esercitato con un senso di responsabilità. Il federalismo fiscale in realtà poi cosa vuole raggiungere? Una responsabilizzazione delle varie amministrazioni. Noi rispetto a questo abbiamo da anni gestito in totale autonomia la sanità, la protezione civile, i vigili del fuoco, l'istruzione. Quindi all'interno di questo quadro noi abbiamo utilizzato quelle che erano le nostre risorse fiscali per fare quello che altrove ha fatto lo Stato. Io non vorrei che nell'ambito del federalismo fiscale tutta quella prima parte non venisse adeguatamente valutata, anche perché io partecipo come membro del governo a riunioni nell'ambito... Però lì avrà sentito che molti dei sostenitori del federalismo fiscale individuano nelle regioni a statuto speciale un esempio negativo, nel senso che hanno troppe risorse rispetto alla popolazione, sono indicate come un esempio da non imitare. Ecco. Mi perdoni, non credo che sia questo. Il ragionamento è togliere alle regioni a statuto speciale per aumentare, quindi non è esattamente un giudizio, come dire, super partes, è un giudizio molto di parte, perché le risorse per definizione non sono infinite e quindi quello che si toglie da una parte si spera di aggiungere dall'altro. Rispetto a questo tema, se lei dovesse mai assistere a una riunione, tutti sono favorevoli al federalismo fiscale e al federalismo in senso lato, ma tutti hanno un'idea diversa di federalismo perché tutti contano di migliorare la loro posizione. Essendo che questo non sarà, io mi permetto di dire che noi siamo un esempio applicato e non dichiarato, ed ecco perché invitiamo anche coloro che per fini o propagandistici o utilitaristici di venire a vedere le nostre risorse, le vedono. Io non so se in tutti i territori le risorse che sono state, diciamo, attribuite le vedono. Ecco, beh, un viaggio e un soggiorno in Val d'Aosta, adesso mi metto io a fare l'assessore al turismo, vale sicuramente la pena di fare. Ricordo che siamo alla conferenza stampa di Aurelio Margherita di Valle d'Aosta. Una domanda per Fabrizio Dolorefice del Tempo. Sì.